Nooo, bellissimo! Il gioco più bello del mondo! Visto io che la cambio il diorio Un gettore Eh, venimo quando posso? Non si sa bene, faccio un po' retto, vedi qua Vedi, vedi qua Vedi, vedi qua Vedi, vedi qua Vedi, vedi qua Lo faccio, lo faccio, lo faccio, lo faccio, va bene Vedo, già, già il gioco E' veramente entratante Ok Vedi, insomma Una tante Suona bene alle percussioni Fai hard, che fai? Hard? Hardest Hardest Ma questo è impossibile da fare Squad Gioco Gioco Bello Del mondo Il mondo Il mondo Ciao Con Minion Minion, il Minion, che non lo mangia la pasticceria Minion Si dice Minion perché con la n Ma visto che noi siamo, del sud diciamo Minion Mi dai un chilo di Minion Tutti gialli E quindi cattivissimo me, non si chiamerà più cattivissimo me Si chiamerà pasticciere di serissimo me